Il Vangelo di oggi, la parola di oggi, di questa domenica, ci rivela la nostra identità, rivela l'identità della Chiesa e rivela innanzitutto che la nostra identità è piena, è compiuta nella comunione. Dice, voi siete il sale della terra. Sta rivolgendo alla comunità cristiana, alla comunità di coloro i quali sono stati scelti, chiamati, formati per essere Lui stesso in questa generazione, per essere il corpo vivo di Cristo risorto in questa generazione come in tutte le generazioni. E dietro a questa parola c'è quell'altra di Paolo che dice: io completo nella mia carne quello che manca alla passione del nostro Signore Gesù Cristo, e sappiamo che alla passione del nostro Signore Gesù Cristo non manca nulla, ma è necessario che in ogni generazione sia visibile la passione di Cristo, cioè sia visibile questo passaggio attraverso la morte, questa vittoria del Signore sulla morte. Nel preconio pasquale cantiamo: lo splendore del Re ha vinto le tenebre del mondo, ha vinto il peccato, la luce della Pasqua, la luce della creazione, la luce del Natale, dell'incarnazione, e la luce con cui si conclude l'Apocalisse. Per cui nella Santa Gerusalemme non ci sarà più notte e non ci sarà più bisogno di luce, perché l'agnello è la lampada. E noi siamo stati scelti e chiamati perché questa luce risplenda in noi, come l'enciclica di San Giovanni Paolo II, lo splendore della verità, che non è un moralismo sulla vita, sulla sessualità, la morale non è un moralismo. La morale cristiana è una forma di essere che si impone naturalmente, è l'opera dello Spirito Santo in persone rinnovate, in persone nelle quali il battesimo si compie. Noi siamo stati illuminati, noi continuiamo ad essere illuminati costantemente, noi riceviamo i sacramenti nei quali si compie e si attua il mistero pasquale di Cristo, che è esattamente il mistero del sale, che morendo sala compie la sua missione, sparendo, sciogliendosi nella morte, dà sapore, o guarisce, o cura. Il ministero del sale, che non lo vedi, ma sta attuando, alle volte amaro, brucia, come brucia la croce. Ha bruciato a Cristo, ha ucciso il suo corpo di carne, ma non era possibile che la morte lo tenesse in suo potere. Per questo è risorto, in virtù dello Spirito Santo, in virtù della forza del Padre, che lo ha risuscitato. Ed è esattamente quello che dice oggi il Vangelo. Non è possibile che rimanga nascosta la luce. Allora, se c'è in noi lo Spirito Santo di cui parla Paolo, se è vivo in noi lo Spirito Santo, anche quando moriamo, non è possibile che rimaniamo dentro la tomba, cioè non è possibile che di fronte all'umiliazione la tua vita finisca, non è possibile che di fronte al non essere considerato, all'essere messo all'ultimo posto, al non essere amato come tu vorresti, riconosciuto come io vorrei, non è possibile che arriva un nemico che ti fa del male e tu muori e rimani lì nella tomba, non è possibile. Sono queste le opere che inducono le persone, le genti, inducono chi non conosce Dio, chi non sa di avere un padre, chi vive come orfano in questa terra, sballottati da ogni vento di dottrina, dice San Paolo, arriva un'ideologia e si riporta via, arriva un'altra che la contesta e si riporta via le stesse persone. Chi non ha una spina dorsale perché non ha un padre, chi vive come orfano sulla terra, è portato dove tira il vento, dove porta il cuore, dove è sollecitata la carne, la concupiscenza, l'affettività. Si combinano cose pazzesche. I nostri giovani sono costantemente attratti con lavaggi del cervello ideologici. E come è contestato questo? Come faremo che le persone siano salvate? Cioè la salvezza è che conoscano te, dice, che conoscano il figlio tuo e la vita eterna, cioè che possano rendere gloria, cioè dare gloria, dare peso, dare valore, dire che Dio esiste, che è un Padre buono, che è la salvezza, per cui possono abbandonare la loro vita al Padre e essere riscattati dalla morte. Com'è possibile? Se si vede che questo Padre, lo Spirito del Padre, cioè la vita del Padre, la esistenza stessa del Padre, la sostanza del Padre, si incarna nel Figlio, e il Figlio si incarna nei cristiani, per cui il mistero pasquale si dà nei cristiani. Queste non sono opere che fanno gli uomini, opere buone. Quando parla la prima lettura del digiuno, non sta dicendo una pratica pia, non sta dicendo un'opera sociale solamente. Tutti i santi che hanno lavorato, perdendo la propria vita sino all'ultimo respiro, mai hanno fatto un'opera solamente di solidarietà, con valori umani, no? Molto diverso. Sempre l'altro era Cristo.
e non hanno mai offerto qualcosa, hanno offerto se stessi. San Francesco e i suoi frati non avevano nulla, eppure andavano dai lebbrosi, andavano dagli ultimi. Le suore di Madre Teresa non hanno nulla, eppure hanno aiutato e aiutano i poveri più poveri, gli ultimi, offrendo se stessi. Sono un puro e semplice canale, e che talmente si sono donati che non si riconosce più se non Cristo, che passa ad salvare, ad amare, per cui le persone non rimangono attaccate ai soldi che ricevono, ma incontrano Cristo. Ma questo non si può imporre, l'amore non si può imporre, il dono totale di se stessi non si può imporre. Dice San Paolo, pur essendo libero da tutti, mi sono fatto tutto a tutti, pur di salvare qualcuno, che è quello che ha vissuto San Francesco Saverio, quello che hanno vissuto i santi, è quello che vive la Chiesa, nella propria totale debolezza, perché la verità è questa, che Cristo è stato sale, ed è sale per me, per te, per ciascuno di noi, per ogni uomo, sulla croce, che è il candelabro, dove ha illuminato la verità, dove ha distrutto le opere del demonio, la menzogna del demonio, peccato originale indotto dalla menzogna, sul fatto che Dio non è amore, che Dio limita l'uomo, no? Che Dio non è un padre buono, e Eva ha creduto questo, come tu ed io. Tante volte, di fronte alle situazioni che viviamo, dubitiamo. Stai dubitando che Dio è tuo padre? E allora come posso io ogni giorno non dubitare che Dio mi ama, che anche in quella situazione terribile nella quale sto, anche in quella situazione di angoscia, anche vedendo la mia debolezza totale, la mia incoerenza, i miei difetti, quel carattere che ho, che niente, che più divento anzianotto, più vado avanti negli anni e quel carattere invece di addolcirsi diventa ancora più insopportabile. Com'è possibile che Dio possa amare me? Perché magari gli altri non mi amano, perché magari gli altri non mi accettano, e allora non mi amerà neanche Dio. Com'è possibile? Se io ho l'esperienza di San Paolo, di non conoscere nella mia vita altro che Cristo e Cristo crocifisso, cioè che Dio mi ha amato al punto di dare la vita per me, dare veramente la vita per me, quando ero peccatore, quando la mia vita non valeva nulla, quando la mia vita era passibile di condanna eterna. Questo amore infinito, l'amore di Cristo, le sue piaghe, per me, il suo sangue offerto per me, questo illumina l'amore di Dio nella mia vita, che non mi ha mai abbandonato, mai ha abbandonato il figlio prodigo, fino al punto da farlo tornare in se stesso, fino a pungergli l'anima nel profondo e fargli provare la nostalgia. La Shekinah di Dio, cioè la presenza di Dio, è andata con il popolo in esilio per colpa sua, come conseguenza dei suoi peccati, dei suoi adulteri. Ma Dio non l'ha abbandonato il popolo nell'esilio, è stato lì 70 anni, mai. E quando arriva la luce, quando arriva la predicazione, quando arriva la luce della parola, quando arriva il sacramento, quando arriva l'esperienza profonda del perdono dei peccati, si illumina tutta la tua vita, vero? E allora tu cominci a dire, ma quello non è stato quell'evento disgraziato che io pensavo, quello non è stato quel momento di sfortuna, quell'ingiustizia. Certo, ingiustizia è ingiustizia, se qualcuno mi ha fatto un'ingiustizia, quella rimane ingiustizia, ma dietro c'era Dio, più grande di tutto, più grande dei miei peccati e di quelli degli altri, perché Cristo sta sempre dentro ogni istante della vita di ciascun uomo. Cristo è stato sale ed è sale nella vita di ogni uomo di ogni generazione, anche di quelli che non lo conoscono, anche degli Incas, degli Aztechi o non so io che cosa. Sempre. Se tu hai sperimentato questo e se questo diventa vita e carne in te, diventa automaticamente sale e luce per ogni uomo. La vita della comunità cristiana, la vita di tutti noi, deboli, poveri, anzi, il Vangelo di questa domenica qual è? Che esattamente la tua povertà, la tua debolezza, i tuoi difetti sono il candelabro dove risplende la luce, non i tuoi meriti, non le tue capacità, non la tua abilità, non perché predico molto bene, dice San Paolo, non sono andato lì con sublimità di parole per convincere le persone. A chi convinci di amare il nemico? Non c'è convinzione umana, non c'è convinzione umana per dire esiste la vita eterna. Come posso convincere una persona davanti a sua madre, a suo figlio morto in un incidente stradale? Quale sublimità di parole può attestare e testimoniare a quella donna, a quella madre, che la morte è vinta? Ti manderà a quel paese e con tutte le ragioni, ma se stai lì, forse silenzioso, mostrando in te, nella tua carne, nella tua vita, che la morte è vinta, allora sarà luce, allora sarà sale. Proprio come il roveto ardente nel quale Dio si è rivelato. Il roveto, che non è neanche un albero, il più povero, un arbusto, forse pieno di spine, al quale nessuno si avvicina. Lì, proprio lì, è apparso Dio, la luce di Dio,
la presenza di Dio. Tu sei quel roveto, io sono quel roveto, con la mia povertà, con la mia debolezza, con le mie spine. Un roveto, eppure lì la luce dell'amore di Dio, la presenza di Dio non si consuma neanche in mezzo ai miei peccati, neanche in mezzo alle mie debolezze, anzi, proprio perché roveto, la Chiesa è testimone autentico e credibile di Dio, che ama il peccatore, che ama il debole, che ama chi la società esclude e che, non consumando mai il suo amore, non esaurendosi mai il suo amore nella debolezza, inchioda nella volontà di Dio i cristiani, perché rimangano nei luoghi, nelle situazioni dalle quali tutti invece vogliono scappare. Questo è essere luce e sale per il mondo. Allora non disprezzare nessuna debolezza, nessuna angoscia, nessuna sofferenza, nessuna umiliazione, quell'angustia per tuo figlio, quel vederti sempre la stessa persona, quella umiliazione che comporta la tua stessa debolezza. È quello il candelabro, la spina piantata nella carne, quella che aveva San Paolo, quella che hai tu e che vorresti togliere. Ecco. Vivere ipocritamente, vivere una doppia vita significa impegnarti, ostinarti per toglierti quella spina, quella debolezza, quella povertà che ti caratterizza. Questo è voler vivere contro la volontà di Dio, voler essere un'altra persona, quello che tu non sei, non avere quella debolezza, non avere quella asperità nel carattere, non avere questa angoscia, questa angustia che forse non ti fa dormire. È questa spina che determina, che definisce la tua e la mia debolezza, nella quale si manifesta pienamente la potenza di Dio, la sua luce. E lì, mentre la spina ti punge, mentre ti sfianca, ti scioglie per gli altri. Tu non te ne rendi conto, ma proprio mentre sei debole, la potenza di Dio opera in te e opera negli altri, perché diventi un segno credibile, autentico della sua potenza, del suo potere nella morte, nel peccato. Tu non te ne accorgi, ma proprio mentre muori che ti stai sciogliendo per gli altri, che sei un sale che dà sapore alla vita degli altri, perché mentre ti sciogli Cristo opera in te il miracolo della vita nella morte, di farti stare dove tutti scappano, di dare un senso alla sofferenza, all'angustia, alle spine che tutti portano dentro e dalle quali vorrebbero sfuggire e che si impegnano a togliersi dalla carne. Tu, unito a Cristo, crocifisso con Cristo, con questa spina ti basta la grazia. È questa la luce, che la grazia basta alla tua vita, che la grazia illumina la tua vita, che la grazia dà sapore alla tua vita, laddove il sale brucia con più forza l'uomo vecchio, laddove la luce illumina le nostre mancanze, i nostri difetti, i nostri peccati e le nostre debolezze con la misericordia e con l'amore infinito di Cristo vittorioso sulla morte. Per questo è impossibile vivere una vita doppia, è impossibile, non posso essere ipocrita, lo dice il Vangelo, come non può restare Cristo nella tomba, così se tu hai la vita eterna non puoi restare nascosto. Per cui nelle malattie, nelle sofferenze, nella vecchiaia, nella indigenza, in tutte le situazioni, questa città brillerà su ogni altra città, come la Gerusalemme celeste, una luce che non è tua. Se tu hai perduto il sapore, cioè se tu rifiuti a Cristo, se tu rifiuti che Cristo possa salare la tua vita, anche aspramente, anche con sofferenze, anche con problemi, con umiliazioni, allora a che servi? La mia vita non serve più a niente. L'origine della nostra tristezza, l'origine dei cristiani, della tristezza dei cristiani è perdere il sapore, cioè perdere lo sposo, perdere chi dà valore, senso e identità alla nostra vita, sostanza, gloria alla nostra vita, Cristo. Ma se hai Cristo, se sei unito a Cristo, se vivi in questa intimità con Cristo e la vivi ascoltando la parola, la vivi accostandoti ai sacramenti e vivendo la comunità che ti è stata data, se vivi questo, questo si impone automaticamente. Ci sono adesso delle famiglie missionarie, insieme a molti missionari, in Cina, e tutti scappano. E perché stanno lì? Anche con figli, in pace. Damiano, il grande santo dei lebbrosi, una donna che sta anni e anni e anni con il marito che la tradisce, dove magari qualcuno anche della chiesa dice vai, mandalo a quel paese, e tu stai lì con amore e lo accogli, cioè un'altra volta, fatti giustizia. Signore ha benedetto questo matrimonio e mi ha detto per tutti i giorni della mia vita, nella salute e nella malattia, questo si è ammalato, non vuole soltanto le romene di 20 anni, non mi vuole più a me, è una malattia, che posso fare io? Me ne vado? Allora dirò che Gesù Cristo in questo non è stato potente, Gesù Cristo qui non ha avuto potere, se vivo Cristo dentro di te, se non ti fai giustizia, se ami il tuo nemico, ma quello soltanto si può fare se c'hai lo Spirito Santo, se Cristo è vivo dentro di te e sei felice nonostante soffri. Questa contraddizione, questo cortocircuito divino che si dà nel mistero pasquale, che stai soffrendo sulla croce ma già stai dentro il cielo,
perché Cristo già ha aperto, proprio attraverso la croce, attraverso questo candelabro, la porta alla luce eterna, per cui sulla croce brilla, insieme al sangue, alla vita offerta, brilla dentro di te questo mistero, che è la vita eterna, che è l'amore, per cui chi sta accanto a te, anche una madre che ha perso un figlio, si può aggrappare alla vita di Cristo dentro di te, a questa luce